Dolcissimo, possente dominator di mia profonda mente, terribile, ma caro dono del ciel, consorte ai lugubri miei giorni, pensier che innanzi a me si spesso torni. Di tua natura arcana chi non favella, il suo poter fra noi chi non sentì, pur sempre che in dir gli effetti suoi, le umane lingue il sentir proprio sprona, par nuovo ad ascoltar ciò che i ragiona. Come solinga è fatta la mente mia, da allora che tu qui vi prendesti a far dimora, ratto d'intorno intorno al par del lampo, gli altri pensieri miei tutti si dileguar. Siccome torre in solitario campo, tu stai solo, gigante, in mezzo a lei. Che divenute son fuor di te solo tutte l'opere terrene, tutta intera la vita al guardo mio. Che intollerabil noia, gli ozi, i commerci usati, e di vano piacer la vana spene, allato a quella gioia, gioia celeste che da te mi viene. Come dei nudi sassi dello scabro Appennino, a un campo verde che lontan sorrida, volge gli occhi bramoso il pellegrino, tal io, dal secco ed aspro mondano conversar vogliosamente, quasi in lieto giardino, a te ritorno. E ristora i miei sensi, il tuo soggiorno. Quasi incredibil parmi che la vita infelice e il mondo sciocco già per gran tempo assai senza te sopportai. Quasi intender non posso, come d'altri desiri fuor che a te somiglianti, altri sospiri. Giammai d'allor che in pria questa vita che sia per prova intesi, timor di morte non mi strinse il petto. Oggi mi pare un gioco, quella che il mondo inetto, talor lodando, ognora abborre e trema, necessità d'estrema. E se periglio appar, con un sorriso le sue minacce a contemplar m'affiso, sempre i codardi e l'alme ingenerose, abbiette e ben dispregio. Or punge ogni atto indegno subito i sensi miei. Muove l'alma ogni esempio dell'umana viltà subito a sdegno di questa età superba, che di vuote speranze si nutrica, vaga di ciance e di virtù nemica, stolta. Che l'util chiede, è inutile la vita quindi più sempre divenir non vede. Maggior mi sento, a scherno gli umani giudizi, e il vario volgo a bei pensieri infesto, è degno tuo disprezzator, calpesto. A quell'onde tu muovi, quale affetto non cede, anzi, qual altro affetto se non quell'uno in tre mortali ha sede? Avarizia, superbia, odio, disdegno, studio d'onor, di regno, che sono altro che voglie? Al paragon di lui solo un affetto vive tra noi. Quest'uno, prepotente signore, dieder l'eterne legge all'uman cuore. Pregio non ha ragion la vita, se non per lui che all'uomo è tutto, sola discolpa al fato che noi mortali in terra pose a tanto patir senz'altro frutto, solo per cui talvolta non la gente stolta, al cor non bile, la vita della morte è più gentile. Percorre le gioie tue
dolce pensiero, provar gli umani affanni e sostener molt'anni questa vita mortal, fu non indegno. Ed ancor tornerei, così qual son di nostri mali esperto, verso un tal segno a incominciare il corso, che tra le sabbie e tra il vipereo morso, giammai finor si stanco per lo mortal deserto non venne a te, che queste nostre pene vincer non mi paresse un tanto bene. Che mondo mai, che nuova immensità, che paradiso è quello là dove spesso il tuo stupendo incanto parmi innalzar, dov'io sott'altra luce che l'usata errando il mio terreno stato e tutto quanto il ver pongo in oblio. Tali son, credo, i sogni degli immortali. Hai finalmente un sogno, in molta parte onde s'abbella il vero, sei tu, dolce pensiero. Sogno è palese error, ma di natura infreleggiadri errori, divina sei, perché si viva e forte, che incontro al ver tenacemente dura, e spesso al ver s'adegua, né si dilegua pria che in grembo a morte. E tu per certo, o mio pensier, tu solo vitale ai giorni miei, cagion diletta d'infiniti affanni, meco sarai per morte a un tempo spento. Ca vivi segni dentro l'alma io sento, che in perpetuo signor dato mi sei. Altri gentili inganni soleami il vero aspetto più sempre infievolir, quanto più torno a riveder colei della qual teco ragionando io vivo. Cresce quel gran diletto, cresce quel gran delirio ond'io respiro. Angelica beltade, parmi ogni più bel volto ovunque io miro, quasi una finta imago il tuo volto imitar. Tu sola fonte d'ogni altra leggiadria, sola vera beltà parmi che sia. Da che ti vidi pria, di qual mia seria cura ultimo obietto non fosti tu? Quanto del giorno è scorso ch'io di te non pensassi, ai sogni miei la tua sovrana imago quante volte mancò. Bella qual sogno, angelica sembianza, nella terrena stanza, nell'alte vie dell'universo intero, che chiedo io mai, che spero, altro che gli occhi tuoi veder più vago, altro più dolce aver che il tuo pensiero.